ciao bimbi benvenuti al nostro appuntamento 10 minuti al libro aperto la storia di oggi è un po più lunghina ma a me piace tantissimo l'arcobalena di massimo sardi ok ma cos'è quell'esplosione di colori che si innalza dal mare annunciando la fine della tempesta cos'è quel ponte di spruzzi e gocce multicolori no non è un arcobaleno ma ci siete andati vicini è semplicemente la scia vario pinta di un tuffo un enorme tuffo è una balena che gioca felice per il ritorno del sereno ma una balena chi ma una balena come un po di pazienza e partiamo dall'inizio allora c'era una volta iride così si chiamava una balena molto particolare anzi un'arcobalena aveva sulla schiena sette striature una per ogni colore dell'arcobaleno era bella ed elegante e piacevole era anche il suo carattere aperto e generoso purtroppo a tanta bellezza e simpatia corrispondeva una voce gracchiante e stonata ne sapevano qualcosa i suoi amici costretti ad ascoltare i tristi lamenti di iride e sì perché da un po di tempo l'arcobaleno sentiva l'arcobalena sentiva una profonda malinconia il motivo era questo sentiva tanto la mancanza di un compagno col quale mettere su famiglia e avere un giorno tanti arcobalenini naturale no così un bel mattino finalmente si decise prese il coraggio e partì salutò cantando i suoi amici che le dissero come augurio in bocca al lupo di mare erano tristi per la sua partenza ma contenti per le loro orecchie partì dunque per i sette mari accompagnata dai suoi sette colori e da quelle sette note che la sua voce aspra continuamente storpiava avrebbe trovato ciò che cercava il suo viaggio era appena iniziato quando incontrò un minuscolo dolce pesciolino bianco come la panna ciao come ti chiami chiese iride lui sorrisse impacciato ed arrossì ma perché arrossisci fece lei lui diventò ancora più rosso era così piccolo che lo sbattere delle ciglia di lei lo sballottolava avanti e indietro beh sai sono molto timido sussurro a lui tutte le volte questo guaio qualcuno mi rivolge gentilmente la parola ed io puff di colpo divento tutto rosso mentre lo ascoltava iride si rendeva conto di quanto fosse piccolo rispetto a lei così grande come un'isola e un sassolino no no non sarebbero mai andati bene insieme come fu come non fu che successe come andò salutando gli sorrise e un colore gli regalò che colore ma il rosso vivo naturalmente adesso che era tutto scarlato nessuno si sarebbe più accorto di niente quando arrossiva e così con meno imbarazzo e più sicurezza sarebbe diventato meno timido l'arcobalena salutò il piccolo e se ne andò cantando sentiva una sensazione strana come una specie di formicolio in fondo alla gola anche il pesciolino rosso la salutò ben felice del dono ricevuto ma tappandosi le orecchie iride nuotò tutto il giorno e tutto il giorno cantò poi sentendosi stanca decise di calleggiare un po sul pelo dell'acqua all'improvviso ebbe uno strano presentimento alzò gli occhi e lo vide era enorme e splendente e galleggiava sopra di lei era il sole che stava tramontando tranquillamente appoggiato sulle linee dell'orizzonte sembrava affacciato da un'immensa finestra salve finalmente qualcuno con cui scambiare due parole disse con voce calda e tonante sai la mia è una vitaccia comincio presto la mattina poi di giorno sempre lassù in cima lontano da tutti finché verso sera mi appoggio stanco sul mare ma così ma così luminoso come sono è difficile che qualcuno si avvicini voi poi andate tutti a dormire tranquilli mentre io ricomincio il giro dall'altra parte del mondo e anche là sempre la stessa storia mai nessuno con cui fare due chiacchiere iride era affascinata da questo enorme personaggio dalla sua saggezza e anche dalla sua luce sembrava nello stesso tempo giovane e vecchio c'era un problema però lei era sì molto grande ma lui era esageratamente enorme e poi si sarebbero visti solo pochi attimi in cui lui scendeva all'orizzonte e poi come fu e come non fu che successe non lo so non rimase lì con lui ma un colore gli regalò così iride si allontanò mentre il sole era tutto arancione rendeva il tramonto più maestoso e romantico l'arcobalena canticchiava nella luce dorata e sapeva che di lì a poco la tristezza sarebbe arrivata venne la sera e poi venne la notte iride si fermò in una larga insenatura ad osservare la luna e le stelle che brillavano nel cielo sussurrò tra sé un'antica ninna nanna facendosi collare nel silenzio di quella notte calma dalle morbide onde blu rapita dai suoi pensieri sobbalzò spaventata con un tremito quando vide una voce quanto sentì una voce sottile inquieta alle sue spalle che attirò la sua attenzione e potessi brillare anch'io come loro su uno scoglio dietro di lei era comparso uno strano e distinto stellone marino tutte le notte la stessa storia le mie sorelle brillano luminose lassù e rischiarano quell'oceano di buio che è il cielo notturne mentre io non ho certo niente da invidiare a quella là anche la mia forma è perfetta e il mio stile poi l'unica differenza effettivamente è che io non faccio molta luce vero allora iride si avvicinò per rincorarlo ma subito si punse ai accidenti a quelle punte riprovò da un'altra parte ai maledetti spigoli la vita di coppia per loro sarebbe stata troppo pericolosa come fu come non fu che successe non lo so c'era sì qualche problema ma un colore regalò che colore il giallo naturalmente che avrebbe reso l'amico lucente d'oro come le sue sorelle lassù e fu di nuovo il momento del riposo l'arcobalena si appoggiò sul fondo marino cullandosi con morbidi movimenti finché tranquillamente si addormentò riposò tutta la notte alla calda luce che l'amico a cinque punte ora finalmente emanava illuminando quel cielo tranquillo che il blu profondo del mare un'esplosione di schiuma una colonna d'acqua che si innalza spruzzi e schizzi ovunque accompagnati da uno strano suono un misto tra rugito e un gorgoglio iride si svegliò di colpo e quando tutto quel trambusto finì in mezzo alle onde comparve la testa di un drago marino poi comparve il suo collo poi ancora collo e ancora ma era tutto collo quello strano tizio sembrava un serpentone senza fine ehi piccola che ci fai nella mia palestra li disse sorridendo con aria da simpatica canaglia oh scusa fece iride ma si può sapere per cosa ti stai allenando con tutti quei versi tutta quella confusione ma che domanda è questa per essere mostruoso naturalmente devo imparare a creare i rumori da far spavento e finte tempeste sai negli ultimi tempi i naviganti che ho incontrato sul mio cammino si sono spaventati ma non abbastanza iride lo trovava rumoroso e un po spaccone ma anche simpatico certo la vita con lui sarebbe stata molto avventurosa e piena di imprevisti anzi troppo e poi quel tipo era così lungo che non se ne vedeva alla fine e come fu come non fu il motivo non lo so regalandogli un colore anche qui lei rinunciò quale colore ma è chiaro il verde in mezzo alla schiuma di certo faceva il suo bell'effetto e dava un tocco pauroso tipo drago che non guastava che forza questo colore è veramente tosto mi immagino già le storie spaventose che si racconteranno sul mio conto marinai terrorizzati narreranno la mia davanti al fuoco nelle loro locande del porto anche se un po fanfarone quel tipo miseride di buon umore lo salutò cantando e a lui piacque tanto ehi piccola non sei proprio una sirena ma la tua voce non è malaccio a dire il vero da un po di tempo qualcosa era cambiato in lei quando iride cantava non c'erano certo applausi fragorosi ma neanche fischi e insulti c'era un non so che di nuovo nella sua voce ma che cosa ad un tratto arcobalena fu distratta dai suoi pensieri poco distante qualcuno e hop là fu un lampo quella cosa bianca e lucente che le sbucò da un lato e con un salto spettacolare le passo sopra rituffandosi veloce in mezzo alle pirouette tra mille spruzzi fischi capriole iride riconobbe quel simpaticone del delfino lui si si fermò e la prese per una pinna dai salta anche tu un due tre olè iride ci provò ma dopo qualche tuffo le venne il fiatone non era abituata a quei salti sì il delfino era pieno di energia e voglia di vivere ma sinceramente era un po esagerato scusa ma ti puoi calmare un po disse iride ehi cara mia se tu pluff un tuffo se tu fossi il bocconcino preferito di tanti predatori così visibile con questo bianco splendente ed eri pluff un altro tuffo allora capiresti che chi si ferma è perduto e di nuovo una capriola e un tuffo lei decise di aiutarlo come così fu e così non fu il motivo è proprio questo gli donò l'estal azzurro e per sé si tenne il resto il delfino felice stava preparando una nuova capriola quando qualcosa alle spalle di ride per un istante lo paralizzò a mezz'aria e poi lo fece fuggire a pinne levate lei si voltò lentamente aveva la sensazione di qualcosa di brutto e non si sbagliava si trovò faccia a faccia con due brutti ceffi dal ghigno crudele erano uno squalo e una e una piovra furiosi perché il regalo di iride al delfino gli avrebbe permesso d'ora in avanti di sfuggire più facilmente allora dove si è nascosto quello stupido saltatore canta lei avrebbe voluto piangere ma la presenza dei due la terrorizzò pensò che era meglio fare come volevano e si mise a cantare i due si guardarono stupiti poi risero fragorosamente quando capirono che lei non comprendeva il gorgo della vita il gergo della vita della malavita marina ok bella come cantante non sei niente male ma noi abbiamo cose più importanti dai fa da da fare sgancia subito quei due colori che ti restano e non farci perdere tempo io mi prendo l'indaco disse lo squalo e io il violetto aggiunse la piovra e cosa capitò questa volta e me si vede derubata e la balena e il perché di ciò si chiede quindi dopo questa cattiveria i due predatori si inabissarono velocemente con una tremenda risata a iride quella risata malvagia risuonò ancora a lungo nella sua testa era rimasta di nuovo sola e senza più nessun colore aveva voglia di piangere infatti scoppiò in lacrime stanca e delusa dal lungo viaggio rimase sola con i suoi pensieri e intanto nuotava non si sa verso dove verso dove così a casaccio ripensò a tutti i personaggi che aveva incontrato amici gentili affettuosi tipi sbruffoni e simpatici pri pigri e frenetici a ciascuno di loro aveva regalato con tutto il cuore una parte di sé per aiutarli con quel dono nei loro problemi ma aveva subito anche quell'odiosa rapina da quei brutti mascalzoni iride cantava e accompagnata dalla sua voce e da una pesante tristezza continuava a nuotare nuotò e nuoto ancora sempre cantando e scoprì che la sua generosità era stata premiata piano piano colore dopo la sua voce si era trasformata adesso era limpida e potente dolce e melodiosa all'improvviso iride si guardò intorno senza accorgersi era giunta tra i ghiacci del polo nord si specchiò nell'acqua gelata e per la prima volta si accorse di essere diventata completamente bianca vide che era circondata da fochi orsi e pinguini che l'ascoltavano entusiasti ma anche qualcun altro che nuotava nelle vicinanze fu piacevolmente attirato da dove vengono queste note così belle disse tra sé chi può essere quella creatura capace di cantare melodie così magiche beh chi era il misterioso ammiratore tanto per cominciare era un essere completamente bianco come lei tanto per continuare anche lui era una balena anzi un baleno o meglio un capodoglio e tanto per finire era proprio lui la leggenda la leggenda vivente il mitico moby dick moby dick moby si avvicinò alla voce misteriosa all'inizio i due non riuscirono quasi a distinguersi candidi comirano in mezzo ai ghiacci polari ma un attimo dopo eccoli uno di fronte all'altra lui la guardò lei lo guardò in quel primo lunghissimo sguardo scattò l'incantesimo fu colpo di fulmine ed erano già innamorati sembrava si conoscessero da sempre e non aspettassero altro che quel posto e quel momento per incontrarsi il viaggio di iride l'arcobaleno l'arcobalena era finalmente terminato o meglio adesso ne era iniziato un altro ma questa volta non l'avrebbe affrontato da sola e cosa successe dopo quel giorno nessuno li ha più visti c'è solo qualche voce ogni tanto di avvistamenti lontani accompagnati da un dolce suono portato dal vento e dal mare e qualcuno con la vista più acuta dice che con loro ora ci sono anche tante arcobalenine e arcobalenini ciao bimbi anche oggi abbiamo raccontato una bella storia e a risentirci domani